Caro bambino Natale, quest'anno vorrei pace, vorrei che il mondo fosse pieno di pace e amore. So che questo è un po' impossibile, però sarebbe tanto bello che ogni bambino del mondo vivrebbe il suo Natale con serenità e felicità. A Natale mi piacerebbe ricevere un dono in particolare, un Lego.